Prova 1-2-1-2. Ok, ci siamo. Ciao a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Plaza di Capo Plaza. Finalmente, a distanza di circa 3 anni dal suo primo album ufficiale, 20, è arrivato il secondo, di nome appunto Plaza. L'ha già annunciato verso la fine del 2020. La tracklist abbiamo avuto tutti in modo di vederla, feat pesanti, 16 tracce, il primo estratto Allenamento 4 di cui ho fatto la reaction, quindi senza perdere troppo tempo io partirei con la prima traccia che si chiama Track 1. Nessuno verrà a salvarti, alzati dopo che inciampi. Nessuno prova a capirci, spari ma non ci colpisci. Ci sto, tra sti cani big dog, big drip, zi sto arrivando. Deep set, volo in alto Jim Jones. Come scotta l'asfalto, tra le fiamme sono a mio agio. Devi imparare presto, porta da mangiare al tuo branco. Prego Dio, m'è sempre occupato. Prima brutti sogni, ora ti ho rocolato. Il mio blocco lo amo. Ok, come intro direi che ci può stare, tanto si differenzia anche un po', diciamo, dalle solite track di Capo Plaza. Un paio di volte ha preso dei flow che mi sono piaciuti, quindi mi sento di approvarla. Una buona intro per iniziare questo album. Nulla di particolarmente speciale, però ci sta. Andiamo con la seconda traccia, Plaza. A cosa credi? Applaudono tutti, ma cosa capiscono? Dimmi che vedi. Guarda negli occhi se mento. Te l'ho promesso, non sbaglio, ma ho avuto problemi. Ok, Plaza urlano in giro lei. Ok, sa muovere il bacino. Plaza sul suo culo latino. Non sai che significa dormire bene. Ora so bene la strada, mi vuoi giudicare perché ce l'ho fatta. Di te non mi fido, manco di lei e di quell'altra. Gyal, pronto, fumo verde come posso, no diretto dal Marocco, ti faccio muovere il collo. Non male anche questa, mi è piaciuta, diciamo che mi piace molto il beat e in generale tutto il mood della canzone. Poi i testi sono un po' sempre gli stessi, prima non avevo niente, adesso tutto, ce l'ho fatta e robe varie, e penso che sia un po' il punto debole di Plaza, perché poi effettivamente lui è bravo perché riesce a far suonare tutto bene nonostante le cose che dice sono sempre le stesse. Se migliorasse sotto anche questo punto di vista, credo che potrebbe diventare veramente un rapper importante in Italia. Comunque sia, mi è piaciuta più del l'intro e un po' di più anche sul suo stile classico. E passiamo alla terza. Arriva già il primo featuring importante perché è BVS feat. Oh, BVS la collana, come brilla la collana, popolare sono al centro. Oh, baby, no, che non ti mento, metto quello sbirro, l'unico rimedio. Oh, sono in giro e la savana, sono un figlio di puttana, sto seguendo la missione ora. Oh, quella Dio quanto costa, brividi e quelli vitti mi sono fatto le ossa. Questa B vuole il team, vuole il drippier. Oh, Totiana si muove da stripper, non sapevamo un cazzo di business. Io Michael Jordan, Vasco, Tippi Pen. Put up out of bed, Jane, put up out of bus down, put up in the rose now. Crack it up, it's no sound, I'ma take it all round, I'ma fly another town. Ok, niente male, bella traccia, hit. Posso dire quella che magari sembrerà una bestemmia, però se questa canzone è una hit, in questo caso è per Plaza, perché Ganna, non fraintendetemi, a me piace tanto, è uno dei miei preferiti in America e chi mi conosce lo sa, però in questo pezzo non mi è piaciuto particolarmente. Poi lui c'ha un timbro vocale, c'ha un flow che dove lo metti, sta sempre bene perché suona bene, però in questa canzone è come se avesse potuto fare qualcosa in più, quindi molto bella, bravo Plaza. La quarta è Allenamento 4, link in descrizione per la reaction e per sapere cosa ne penso. Vi faccio un piccolo riassunto: è una canzone carina, classica, hit alla Plaza, quindi non mi ha fatto impazzire, però anche in questo caso suona davvero bene. Traccia numero 5, Fiamme Alte. E di fame ancora troppa, vado avanti ho qualche intoppo. 3G la giro grossa, che a lei no, non la sopporto, no. Faccio io 9, basta arrivo a 3. Sulle mura di casa c'ho i platini, mo da solo con la vista a mare. Poi nel letto da solo fa male. Un momento, devo pensare a tutto quanto, tutto questo, quei palazzi, il fumo buono e il fumo pacco. Corro forte, fumo Cali e non sto a Cali. Troppa nebbia non ti vedo, noi diversi ma anche uguali. Faccio un passo, tu vai indietro.
prima traccia un po' più introspettiva e diciamo anche un po' personale rispetto alle altre, che fino adesso sono tutte state hard o comunque col sound più da hit. Un Plaza sicuramente diverso, sinceramente non mi ha fatto impazzire chissà quanto, impazzire, scusate la dislessia, però apprezzo l'aver provato a fare qualcosa di un attimo diverso. Poi non che canzoni così Plaza non l'abbia mai fatte, perché per esempio in 20 ci sono un sacco di pezzi, no vabbè un sacco no, 2-3 pezzi introspettivi veramente forti. Questo non mi è piaciuto come quelli, quindi passiamo alla numero 6, che è Demonio feat Sfera e Basta. Lei si muove, mi è un demonio, solo lei sa come farmi andare fuori. Avrò gli occhi ma non sto vivendo un sogno. Vestito elegante perché ho fatto carriera, per le caffè latte di notte la pantera. E sì sì sa, sull'asfalto arrivo mettimi il tappeto. Io so il diablo, demonio questa calle, mi chiama proprio adesso, partiamo. E ora mi chiami diablo, ma ti ho dato tutto, c'è il mio cuore sopra il tavolo. Nessun patto col diavolo, il mio culo è su una Lambo, tu seduta a fianco. Allora, per me è no, ma per un semplice motivo. Io leggo Capo Plaza feat Sfera e Basta, una canzone intitolata Demonio, ma aspetto, non dico la trap di per davvero, però mi aspetto una traccia bella, pesante e cattiva. Quindi ascoltando questa mezza reggaetonata sono rimasto un po' spiazzato e di conseguenza sono rimasto un po' deluso per tutta la canzone. Però non è così male, io non sono un amante del genere, cioè non fraintendetemi, sta canzone mi fa cagare, però vista un attimo oggettivamente non è così male. Mi è piaciuto molto di più Plaza. Che brutto tracollo che ha avuto Sfera, secondo me, perché si limita ormai solo a fare queste strofette dicendo due parole in croce, e personalmente è una cosa che non apprezzo per niente. Passiamo alla numero 7, Street. Quindi ora scusami, è colpa della street, una vita d'artista eppure una vita da OG. Facciamolo così, facciamolo tonight. Non mi chiedere perché, ho problemi da risolvere. La fama fa mesto nella street, ma voglio stare a Miami Beach. E senti bella, col cuore aperto, con me sembri una stella e vieni dal cemento. Non voglio quella, vieni qui con me davvero. Non guardare l'ora, baby, che ti parto sul cielo. Non mi credi ora che è vero. Hit, sarà che praticamente ha fatto un remix di una canzone che già di base è una hit, ma qui mi è piaciuto particolarmente. Anche carina l'idea di riprendere il ritornello della canzone originale e farlo in italiano, che comunque è difficile, soprattutto farlo quando si tratta di una hit e tradurlo in italiano, perché l'italiano è una lingua che, come sapete, non suona bene come l'americano o l'inglese, però qui devo dire che ha fatto un bel lavoro e l'intera canzone mi è piaciuta. Passiamo alla numero 8, OMG, quindi Oh My God, penso. E le figli dell'odio, odio per il distintivo, figli del demonio ma vogliamo il paradiso. Da una busta un chilo fanno passi da gigante, ci siamo fatti grandi per scherzare sul destino e le fa. Su giù crazy, fuck you, pay me, firmo 2 milioni e rimanete scemi. Lei si muove, oh my god, oh my god, non mi fai pensare ai problemi. Lei si muove, oh my god, oh my god. Tra la mia tipa più palle di te, ok, oh my god, come in Power Yo Ghost, la mia faccia enorme sopra il palazzo. Ok, ci sta, nulla di eccezionale, diciamo che ci sono state canzoni che mi sono piaciute di più, così come altre che mi sono piaciute di meno. Il ritornello mi sembra ripreso da una canzone americana, solo che è una cosa vaga che mi è venuta al momento mentre ascoltavo la canzone, non ne sono certo e soprattutto non mi viene il titolo del pezzo, eventuale, sempre se c'è. Traccia numero 9, altro feat importante, Richard Milly con Lil TJ. A lei non so più cosa dire, voglio solo Richard Milly, sono tra palazzi grigi, la mia faccia su edifici. Sogni d'oro prima gli incubi, da qua su vesti ed piccole. Rincorrendo soldi e dopo stringo mani, sono su edifici prima in bilocali. Tu non puoi andare via così. È un film, Richard Milly faccio bis. Prima classe chiamo l'hostess, ora sorridiamo cheese. I can be such a nigga, I need beans. I'm the richest nigga in the land. Only 20 pull up in the lane, Richard Milly flex, minus ain't a scam. Take it back. Bella, anche questa, una tra le migliori dell'album, ha un mood molto diverso dalle altre tracce, un po' più cupo, un po' più dark. Bella anche l'atmosfera che si crea quando sta per entrare Lil TJ, che mi è piaciuto molto a differenza di Ganna. Diciamo che ci sta un po' meglio sul beat, l'ho preferito a Capo Plaza, ma anche in questo caso devo dire che Plaza è stato bravo perché ha tenuto il livello e quindi tutta la canzone è discreta. Traccia numero
numero 10, No Stress, anche qui un big americano, a Boogie with the Hoodie. Sai che c'ho dei piani da sviluppare, tutte ste mani sono maledetto, solo con te mi sentivo protetto, baby. Giro per strada sì all night, no snitch baby, tu sei un 6ix9ine, non pit stop in deadline, quei pitbull e pit bike, no. Siamo stretti in una mini, yeah, luce andiamo in paranoia, wow. Hai fame caccia canini, yeah, lascia perdere una troia, wow. She gave me head in a billion, did it until I had my head up in the clouds. Better watch how you talking to me, for your body end up in the motherfucking lost and found. Graduated the streets when you walk out. Bella. Bella, bella, bella anche questa, tra le migliori del disco, forse la mia preferita, penso che sia la canzone meglio riuscita, perché Plaza, pure in questo caso, veramente GG, fa una bella strofa, fa un bel ritornello, e poi c'è A Boogie che su questo mood di pezzi sa rendere molto bene e infatti fa assolutamente una bella figura. Tra l'altro già i due hanno collaborato nel famoso remix di A Boogie with the Hoodie, non mi ricordo la traccia, Look Back at It, e i due si sono confermati veramente una bella coppia, spero che continuino a collaborare anche in futuro. Undicesima traccia, Non fare così. Tutto si sgretola in fretta, manco più il tempo di respirare, spari miri alla mia testa. Baby, non andare, rimani, ne possiamo parlare o puntarci le armi, e non so manco che fai. E prova a non cadere, andare in alto e non cascare, ora non servono le preghiere, parli ma non sei niente uguale. E non ti sento più da settimane, e ognuno è andato per la propria strada. Bomba, bomba anche questa, dal titolo mi aspettavo una canzone un po' banale riguardo l'amore, e in effetti è una love song, possiamo definirlo, comunque una canzone abbastanza introspettiva in cui Plaza si apre al pubblico e spacca. Ha un bel mood, soprattutto il ritornello mi è piaciuto molto, quindi GG per Plaza che sta continuando a stupirmi. Arriviamo alla numero 12, Ferrari feat. Luciano. Rosso Ferrari al polso Karate. Al fra lo chiamo Frero come a Paris. Questa vita come un movie, scedere smuove il booty, ehi. Tocca stare concentrati oppure qua ti fanno i buchi, ehi. Siamo tutti nel party, o resisti o collassi. Attento sento passi, sa che parlano infatti. Hermes Maidon, Maidon, Super Fast Ferrari. Yeah, Trippy, Sifonia Paradis. It, questa veramente forte, credo che sia o la prima o la seconda che mi è piaciuta di più. Grande strofa di Luciano, fratello. Scusate ma sono morto. E tra l'altro lui non lo conoscevo, meglio sapevo chi era, è un rapper europeo, non so se tedesco o francese, ma credo tedesco, non vorrei dire cazzate. Ascolto poco rap europeo purtroppo, però mi è incuriosito e credo che lo approfondirò perché mi è piaciuta. Comunque traccia un po' sullo stile classico della UK drill o New York drill, anche se mi sembra un po' più New York, fatta bene, mi è piaciuta, quindi credo che l'aggiungerò alla playlist sulla trap italiana che trovate in descrizione, quindi mi raccomando passate. Arriviamo alla numero 13, Pochette. Ho un arcobaleno nella pochette, sembra una banca, questi sicuro non vogliono il beef, casco omologato, di notte giriamo nella pochette, la cali e la shish, passano gli anni e guai, mi hai fatto male, la pagherai. Riempio la mia pochette, soldi su soldi e 2000 flash, fumando bello lento, passo da Panamera a paranoia, con la borsa piena, con la borsa Goya. Sono come un treno che non puoi fermare, che mi chiedi baby, metto un cappa ai piedi, 20 cappi arrivo, non mi vedi, dimmi cosa preghi. Ok, niente male anche in questo caso, una traccia carina, nulla di straordinario, ci sono tracce migliori, ci sono tracce peggiori, però ci sta. Ha un bel mood, quindi comunque promossa, forse andandola a togliere dall'album non si sarebbe sentita più di tanto la mancanza, diciamo, l'avrebbe anche un po' alleggerito, però ripeto, ci sta. Niente di troppo sbagliato. Se devo trovare un difetto fino adesso nell'album, secondo me sono un po' le produzioni, che non sono troppo male, però non sono manco straordinarie. Non ci sono quei beat che li ascolti e dici wow, incredibile. Ci stanno, niente di più. Traccia numero 14, Successo. Ogni sbaglio è concesso, ma non conta il successo. Guardami negli occhi, cosa è successo. Capo, sono il capo, abbassa il capo. Sto con la tua bici in un posto appartato, e il nuovo disco arriva. Il mio amico colpisce con una labarda e fanculo la poli, facendo la mula, sta bussi deprime, non
non trovo la cura. Col cervello in pappa ne girava troppa. Si un key nella mazza, pentaglio alla orta al mio freno. Forte, forte anche questa, si differenzia anche in questo caso dalle altre tracce, soprattutto per il beat, credo, che mi ha ricordato tantissimo, così come tutto il mood della canzone, un po' lo stile di Youngboy Never Broke Again, anzi, secondo me si è ispirato molto e comunque è riuscito a fare una canzone che spacca. Forse l'avrei fatta durare un po' di meno perché strofa ritornello, forse è un po' troppo lunga, diciamo che sui due minuti e mezzo, secondo me andava benissimo, ma sono proprio piccolezze. Penultima traccia, Tevez. Io non ci provo più a capirti che ho perso tempo e spingo il piede sul pedale che ho ancora da dirti. Come se non faceva male, rimanevi zitto. Passa la Dawi, toccano sporche mani. Non siamo santi ma manco troppo normali. Gold chain sul mio gol, ho da fare cose, scusa ma non rispondo. Faccio sempre che voglio, io del game me ne fotto. Sembra un film e sono io il protagonista di sto thriller e del film. Ci sta un'altra traccia abbastanza introspettiva, in questo caso dura poco, circa due minuti. Ha uno stile un po' più old rispetto a tutto il disco. Piccolo tributo a Carlos Tevez, che è un calciatore, è stato un calciatore, non credo giochi più. Ultima traccia, ultimo banco. Nelle mie pupille dollari, yeah. Ma sti soldi mi han cambiato noi, yeah. Ce la faccio vari metodi. Questa sera sono messo male, colpa tua se non ho manco voglia di suonare. Non ne parlo troppo, se è una cosa personale. Ora sembra che nelle mani ho il mondo e non lo so perché, ma sembra che sprofondo. Manco vedo te sfocato sullo sfondo. Cos'è ancora da dirmi? Non hai fatto altro che far finta e colpirmi. Ciò che era rimasto l'ho preso e l'ho buttato. Accendo e la spengo e giro un altro isolato. Finisce così Plaza con un'altra traccia abbastanza introspettiva. Parla un po' di sé, del suo passato e tutto il resto. E devo dire che anche questa mi è piaciuta, così come tutto l'album, che devo dire mi ha sorpreso perché, come dicevo prima, non sono un grande fan di Plaza, non avevo chissà quanto hype per questo album, o meglio mi aspettavo un album con 3-4 hit e il resto un po' da scartare. Invece devo dire che tutto il livello è abbastanza buono, i feat per me sono molto azzeccati e bene o male tutti hanno spaccato. Sfera non mi è piaciuto, così come Ganna non è che non mi è piaciuto, ma credo si potesse impegnare un po' di più. Però TJ, Yabugi e Luciano veramente on point. Uniche pecche, i testi un po' sempre gli stessi, ma c'è da dire che anche da questo punto di vista mi aspettavo un po' di peggio, e le produzioni che sono ok e niente di più secondo me. Voi invece cosa ne pensate? L'album vi è piaciuto? Siete rimasti delusi o sorpresi? Qual è la traccia che vi è piaciuta di più? Scrivetemela qua sotto con un commento. Se il video vi è piaciuto vi invito ovviamente a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale, condividete questo video con tutti. Noi ci vediamo ad un prossimo. Slept.